Ciao a tutti e bentornati sul nostro canale. Dopo qualche settimana di pausa, finalmente siamo riusciti a tornare online. Come molti di voi già sanno, in questo periodo ci troviamo in Svizzera, dove stiamo lavorando in una cantina durante la vendemmia. Un'esperienza intensa ma davvero unica. Siamo qui da più di un mese e la nostra avventura in Svizzera sta ormai per concludersi. Ma cosa ci aspetta dopo? Quale sarà la prossima tappa del nostro viaggio? Lo scoprirete presto nei prossimi video. Se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi al canale e attivate la campanella per non perdervi tutti i nuovi contenuti in arrivo. A presto e buon viaggio insieme a noi! La storia che vogliamo raccontarvi oggi è quella della nostra quotidianità qui in Svizzera. La nostra vita di tutti i giorni, weekend compresi, durante questo periodo di lavoro. In queste settimane viviamo in un campeggio, immerso in un piccolo paesino tranquillo. Per fare la spesa a prezzi più convenienti, però, dobbiamo spostarci nella cittadina più vicina e lo facciamo in treno. Fortunatamente il campeggio dove alloggiamo è convenzionato con i trasporti locali, quindi possiamo viaggiare gratuitamente su treni e autobus. Una comodità che ci permette di muoverci facilmente. Stiamo aspettando il treno per andare a Vevey. Questa è la sala d'attesa della stazione dei treni, aperta, pulitissima. Volevamo andare a Vevey a fare un po' di spesa, infatti abbiamo entrambi gli zainetti e ci siamo appena resi conto che hanno aperto un Denner proprio qua nella stazione che l'anno scorso non c'era, quindi ci viene comodissimo per fare la spesa senza dover andare a Vevey. Però noi andremo comunque a Vevey per salutare a Francesco e vedere la sua nuova casetta. Ieri mattina era sabato, il primo vero giorno di riposo dopo 3 settimane intense di lavoro, perché per la vendemmia è così, si lavora tantissimo. E siamo andati a fare un po' di spesa perché per 3 settimane al lavoro ci garantiscono i pasti, però le 3 settimane mancanti no, quindi siamo andati a Vevey a fare un po' di spesa per la settimana. Ne abbiamo approfittato per andare a vedere il fantastico camper di Francesco, che chiamarlo camper irriduttivo perché è davvero troppo bellino. Ci è piaciuto un sacco, rimane molto compatto come mezzo e poi anche gli interni Francesco e Laura insomma li hanno studiati bene, c'è un sacco di stoccaggio e si sa insomma che quando vivi in camper e viaggi a lungo termine fa molto comodo. Allora, questo qui è un VM90 di Iveco, è praticamente un daily 4x4 nella sua versione, diciamo il suo cugino militare. È un mezzo che ho camperizzato io con l'aiuto anche di Davide, che sul canale qui conoscete. L'ho acquistato già, diciamo così, con la cellula già montata sopra, anche se la cellula era tutta vuota. Ci ho messo troppo tempo perché ci ho messo on and off, perché non ci ho lavorato sempre 3 anni e ci ho speso molti più soldi di quelli che avrei voluto, di quelli che avrei dovuto. Però dai, sono arrivato finalmente ad utilizzarlo per la prima volta, questa è la prima volta che lo uso e sono venuto qua a lavorare appunto insieme a Elisabetta e Sebastiano e niente, è un mezzo del 92, è un mezzo ex militare, era in servizio a Palermo, io l'ho comprato in Sicilia e insomma questa è la sua brevissima storia e basta, ci vediamo in giro da qualche parte. Oggi oggi è domenica e sto preparando i pasti della settimana. Mi preparo generalmente almeno per 4 giorni della settimana per il pranzo la domenica, in modo tale che poi io in settimana devo soltanto portarli fuori dal frigo e riscaldarli. Quindi adesso mi sto mettendo all'opera per fare una sorta di parmigiana, chiamiamola così, ma poi parmigiana non è. Poi faccio una bella zuppa del casale, poi cuocerò del riso nero e lo accompagnerò con broccoli, carote, finocchi, ceci. E poi non so ancora che cosa farò.
Ah sì, ho tagliato delle patate novelle, farò delle patate novelle al forno, tutto come accompagnamento, molte verdure. Finito il weekend, si riparte con una nuova settimana di lavoro. La vendemmia ormai è terminata. In questa fase ci dedichiamo alla pulizia dei macchinari e della cantina. Le giornate scorrono e non mancano le serate in compagnia dei nostri colleghi, tra una cena, 2 chiacchiere e momenti condivisi. Bene, siamo quasi arrivati alla conclusione di questo mese e mezzo di lavoro. Adesso ovviamente è il weekend, perché sennò non sarei alle 11 del mattino in camper. Tra l'altro mi sto occupando di editare il video. Abbiamo nel mentre cambiato location, perché abbiamo passato un mese in campeggio, poi il campeggio chiude, quindi ci siamo spostati in un parcheggio, nel parcheggio dell'azienda che ci mettono a disposizione. E nel parcheggio dell'azienda non siamo da soli, perché c'è anche Francesco, il proprietario del mezzo che vi abbiamo fatto vedere prima. Quindi siamo parcheggiati in buona compagnia. C'è un po' più di traffico rispetto al campeggio. Questa mattina ci occupiamo di dare una bella manutenzione a Zinzi, ho dato una bella pulita davanti, adesso sto dando una specie di prodotto che ho trovato qua in Svizzera che dà un po' di lucentezza alla vernice, perché avevamo dato il polish, poi era rimasta una patina che non mi piaceva, adesso l'ho lavata e è andata via. Ho trovato questo prodotto, adesso vediamo se gli dà un po' di brillantezza. E con questo breve video vi salutiamo. Ci rivediamo presto con nuove storie, tante novità e come sempre nuove avventure da condividere insieme. Un grande abbraccio a tutti e buona domenica. Non solo uva, non solo uva. Uva è